Tutto nella mia vita comincia in un posto speciale di Bologna. Marzio! Sei cambiata? Anche tu sei cambiato. È lì dove abbiamo fondato lo straordinario duo, i Leggenda. Ed è lì dove mi sono innamorato di Sandra, la più bella ragazza di Bologna. Ma è vero che canti ancora? Tu riusciresti a vivere senza di me. Tu sapresti farlo. Volevo vederti. Perché? Tutto nella mia vita comincia in un posto speciale di Bologna. Era un posto dove le cose che sognavi accadevano.